Ciao da Heavy Metal Eleven. Oggi lasciamo da parte il metal per una band di Milano che tra post-rock, screamo, dolcezza, aggressività e tanto altro dimostra già all'esordio un grande talento. Paradossale. Se vogliamo usare una sola parola, è questa la più adatta a descrivere Aneuma dei Blame Art. Band milanese nata nel 2017, dopo un EP nel 2020, ha esordito lo scorso 12 gennaio con questo suo primo full length, un concept album sull'incomunicabilità. Ed è proprio questo il paradosso. Nonostante i testi, cantati tutti in italiano, si basino proprio su questo argomento, a livello musicale i lombardi sono davvero espressivi e comunicano molto a livello emotivo. Il mezzo scelto per farlo è un genere variegato, pieno di sfaccettature e di cambi di registro. Attraverso le lunghe e ipnotiche canzoni di Aneuma, i Blame Art passano per una grande delicatezza tra shoegaze, post-rock e alternative, a qualcosa di più aggressivo in stile post-hardcore screamo, transitando per tutta una serie di sfumature tra questi estremi. Il tutto è corredato da una registrazione volutamente grezza, infatti non rovina la resa dell'album, e da strutture in continuo movimento, mai banali, ben accompagnate dalla voce di Giacomo Parodi. Il suo timbro impulito è molto dolce, quasi femminile, molto armonioso e valido, ma sa anche adattarsi ai momenti più graffianti, con un bello scream tagliente. Si tratta di un genere affascinante, tanto da spingerci a occuparci dei Blame Art nonostante la quasi assenza di influssi metal nella loro musica. Ma Aneuma non è solo un esercizio di stile, tutt'altro. I Meneghini ci hanno colpito soprattutto per le citate eccellenti capacità di evocare emozioni. Le atmosfere che si respirano lungo tutta la scaletta sono espanse, dilatate e variano dalla dolcezza alla rabbia, dalla luce al buio, dalla malinconia alla freddezza. E in generale la musica del gruppo è un dipinto solo in apparenza dalle tonalità di grigio, mentre andando a fondo si scopre qualcosa di colorato e coinvolgente. È proprio questa policromia il punto forte di canzoni come Girandola o Tra i ricordi. La prima è tranquilla, persino calda di base, con l'eccezione delle sezioni centrali e finali, con un vago retrogusto addirittura black metal, specie nei momenti in blast beat. Anche la seconda parte calma, su tonalità post-rock, per poi cominciare una salita che passa per registri sentimentali, ma finisce in una vera escalation, espansa grazie alle tastiere, ma non per questo meno oscura. Lo zenith di Aneuma è però 6 grammi. L'impostazione è onirica, dilatata, ma sono presenti anche tante melodie ricordabili e intense, sia a livello vocale, sia per quanto riguarda riff e fraseggi. Ne risulta un continuo saliscendi emotivo, senza mai un momento morto nei suoi quasi 9 minuti e mezzo, in cui i Blame Art mostrano il loro talento a piena potenza. Anche il resto della scaletta però sa il fatto suo, al netto di qualche sbavatura e di qualche pezzo meno bello. Nido su tutti, buona ma un po' sconnessa e con meno fascino del resto. Rimangono difetti minori per Aneuma, che anche così si rivela di assoluto spessore, una gemma splendente di 1000 sfumature di colore. Certo, non è una scortura facile, specie per chi cerca musica da assorbire con pochi ascolti, e neppure per i puristi, che siano metal o di qualche altro genere. Se però le contaminazioni ti piacciono e ami la musica atmosferica, allora i Blame Art sono un gruppo che devi scoprire. Dato che questo loro esordio è scaricabile con la formula offerta libera sul loro Bandcamp, non possiamo che invitarti a farlo subito. Voto di Heavy Metal Eleven 87 su 100. Anche per oggi è tutto. Abbiamo acceso il tuo interesse sui milanesi? Scrivicelo nei commenti, oltre a mettere like e a condividere la recensione. Puoi inoltre iscriverti al canale e attivare la campanella delle notifiche per non mancare neppure uno dei video che pubblichiamo ogni pochi giorni. Infine vieni a trovarci su Instagram, Facebook e Pinterest. Al solito, i link sono qui in basso. Ciao!